giornata di pioggia e vento ha seminato il caos nel veneziano. A Mestre le strade si sono trasformate in canali, la rabbia dei residenti vittime di allagamenti, polemiche per l'acqua Alta Venezia. Il maltempo ha mandato in tilt anche il sistema fognario del petrolchimico a Marghera, allarme di alcuni cittadini per il forte odore e bruciore agli occhi. Il punto sul maltempo: dalla sede della Protezione Civile di Marghera lungo i fiumi del Veneto si sono rotti una decina di argini, numerose frane e allagamenti, ma il peggio dovrebbe essere passato. Bomba d'acqua anche a Porto Gruaro, allagata parte del centro storico, chiuso il sottopassaggio di via Fossalto, alcune vie di Pradipozzo. 4 attività commerciali su 5 sono risultate irregolari durante l'ultima tornata di controlli della polizia locale a Cannareggio, multe per migliaia di euro. In un sondaggio la maggioranza dei residenti a Venezia boccia il contributo d'accesso come soluzione del turismo di massa, bisogna limitare gli affitti brevi e l'apertura di alti alberghi. Domani Papa Francesco riporta il sereno in Veneto, Verona abbraccia il pontefice per una giornata dedicata alla pace, dalle 7 del mattino la diretta non stop di Antena 3. Edizione di Venezia, i nostri telegiornali, buonasera e ben ritrovati, lo avete sentito, apriamo con il maltempo, pioggia torrenziale, una tempesta di acqua e vento che hanno seminato il caos nel veneziano, ma ci racconta tutto nel suo servizio Nicola Marcato. Danni? Sì. Danni? Certo. Garage allagato, e sa perché? Perché la Veritas o chi per essa non è venuta a pulire il tombino, perché qui noi non abbiamo mai avuto problemi dopo il tram, perché sono state fatte le strade e ha sempre ricevuto acqua. Adesso non la riceve e ci siamo allagati. La rabbia dei residenti di via Amba Radam in centro storico a Mestre dopo l'ondata di maltempo che si è abbattuta con forza su Venezia e Mestre nelle ultime 48 ore, causando allagamenti e disagi significativi. È entrata mezzo metro d'acqua. Sì, almeno. Poi ha raccolto tutta la fogna che è emersa, capite? È la prima volta che accade? No, è già successo l'ultima volta 12 anni fa. Poi avevano detto che con i lavori che erano stati fatti ci saremmo salvati e in realtà è stata talmente intensa l'acqua che le pompe non sono state in grado di risolvere nulla. Oltre al danno di tutto il materiale che c'era qui, c'è un danno lavorativo perché nessuno di noi è potuto andare a lavorare e quindi insomma penso che le modalità, visto che c'era anche uno stato di emergenza, magari potessero essere gestite in modo diverso. Ecco. Anche un condominio di recente costruzione è andato sotto acqua nella adiacente via Amba Alagi. Era tutto allagato praticamente, qui era in una piscina di 20 centimetri, tutto attorno alla casa e quindi i garage sono andati tutti sotto acqua. La casa è nuova, è appena fatta e non pensavo di trovarmi con l'allagamento. A Mestre le strade si sono trasformate in canali con un corso del popolo sommerso dall'acqua. A Venezia il violento temporale ha trasformato il ponte di Rialto in un vero e proprio fiume, centro storico allagato anche per l'acqua alta, inevitabili disagi per residenti e turisti. A Marghera, in piazza Caduti delle Foibe, a causa del forte vento, degli alberi sono stati abbattuti. Le piogge incessanti hanno portato al rompimento degli argini del fiume Muson dei Sassi a Campo San Piero. L'acqua si è riversata nel fiume Muson Vecchio che attraversa Mirano, dove in alcune vie della città è stato bloccato il traffico sia pedonale che dei veicoli. Abbiamo sospeso tutti gli eventi, sospese tutte le attività sportive. Chiuse le scuole? Le scuole chiuse stamattina, naturalmente speriamo che si tratti solo di misure di prevenzione. Mi dispiace per i cittadini, ma purtroppo è meglio prevenire che trovarsi a gestire dei problemi magari drammatici senza aver pensato prima a possibili rimedi. E con il maltempo andiamo a Marghera, vediamo cosa è successo. Devo dire che quella della segnalazione appunto dell'odore è stata uno dei maggiori causi di chiamate ai vigili del fuoco e tutti i centralini disponibili, perché la gente ha iniziato a preoccuparsi. L'odore si è sentito anche fuori comune, addirittura a Spinea, Mira, in qualche caso, naturalmente tutta Mestre, e quindi la gente era comprensibilmente preoccupata. Il sistema fognario del petrolchimico di Porto Marghera infatti è andato talmente sotto stress da non riuscire più a gestire le acque reflue.
Le segnalazioni hanno dunque fatto accorrere i mezzi dei vigili del fuoco in via dei Petroli per le opportune verifiche. Poi in tarda serata è arrivata la nota di ARPAV per rassicurare i cittadini, come chiarito anche durante il punto stampa in Protezione Civile. Tenete presente che il petrolchimico è dotato di vasche di contenimento che hanno contenuto la sostanza, cioè non è andata dispersa questa acqua sporca di idrocarburi, e quindi adesso che il depuratore sta riprendendo a funzionare viene smaltita esattamente come accade in qualsiasi altra giornata dell'anno. Sono stati fatti i campionamenti dell'aria e gli esiti, ovviamente sapete che ci sono le 48 ore canoniche del tempo di laboratorio, non è che ci sia qualcuno che sta dormendo, perché ci sono i reagenti che devono reagire eccetera eccetera, quindi domani saranno pubblicati sul sito di ARPAV i dati che sono stati rilevati dal rilievo che è stato fatto ieri sera. E ora il punto sul maltempo in Protezione Civile. 1400 volontari, vigili del fuoco 250 volontari, 2400 chiamate, 10 rotture arginali sostanzialmente già quasi ripristinate, se ci metto questo quasi perché comunque c'è ancora Campo San Piero che è una rottura importante ma che è in fase di lavorazione dalle 5 di questa mattina. La macchina operativa che ha fronteggiato il maltempo ha funzionato evitando un disastro. L'ha sottolineato il presidente Zaia facendo il punto della situazione nella sede della Protezione Civile a Marghera. Una decina gli argini rotti lungo i fiumi a fronte dei 32 nel 2010, allagamenti nelle abitazioni lungo le strade, frane e la chiusura di un tratto della pedemontana. La criticità più preoccupante a Campo San Piero con la rottura dell'argine del Muson e i casi Venezia con 110 centimetri di marea ma allagata a causa del violento temporale e Castelfranco. Questo sta a dimostrare che il tema sono le bombe d'acqua e questi temporali che se ne sono susseguiti. A Castelfranco i problemi li abbiamo avuti con l'Avenale, perché per quanto riguarda il Muson, pur essendo ai limiti, il Muson anche con la cassa di espansione, col bacino di laminazione in funzione, non è stato il responsabile dell'allegamento di Castelfranco. Fondamentale la realizzazione delle opere idrauliche. Aver fatto le opere, i bacini di laminazione, aver fatto un sacco di messa in sicurezza degli argini, oltre 2400 cantieri, ha evitato il peggio. Si consideri che abbiamo avuto piovosità di un'intensità che mai si è vista nella storia. Resta da fare sicuramente ancora opere, voglio ricordarvi che l'ho già detto con l'ultima alluvione di 3 mesi fa, che noi saremmo pronti a mettere a terra almeno 1 miliardo di euro di opere, soprattutto di rinforzi arginali, ve l'ho detto in tempi non sospetti 3 mesi fa, e penso che questo Paese dovrebbe scegliere il modello Veneto, un piano Marshall a tutela del dissesto idrogeologico. Inutile andare avanti a pagare danni, è meglio pagare opere. Zaia poi lancia un messaggio ai cittadini. Si documentino i danni, quindi si facciano le fotografie, se si fanno spese si mettano da parte le ricevute, si raccolga tutto questo materiale, si porta, il Comune ne farà una raccolta per le singole posizioni, dopodiché i diversi comuni le portano in Regione, la Regione redigerà quello che è il piano di richiesta dei danni a livello nazionale. Cosa ci si dovrà aspettare nelle prossime ore? Qualche piccola precipitazione nelle prossime ore, ma non degne di nota e molto localizzate, che quindi non creeranno danni in generale. E martedì ci sarà un altro evento, sicuramente meno impattante rispetto a quelli che abbiamo avuto nelle ore trascorse, quindi diciamo che il peggio è passato. Ovviamente io sottolineo la tempestività degli interventi. Resta però l'allerta fino alle 14 di sabato nei bacini del Basso Brenta, Bacchiglione e Basso Piave, Sile e bacino scolante in laguna per il transito del colmo di piena. Bomba d'acqua nella notte anche a Portogruaro. Qui c'era una cascatella stamattina e qui era tutto sommerso. Un piazzale sott'acqua, quello di Via Molini a Portogruaro. Una pioggia incessante che ha fatto crescere l'Emene fino a livelli da anni dimenticati. Un percorso archeologico e passeggiata lungo fiume completamente immersi in più di 1 metro d'acqua. Questa notte è stato brutto, è stato verso le 11:30, è stata una bomba d'acqua. Acqua che al momento sta facendo fatica a defluire a causa della marea. C'è un problema in parte a valle, che il mare, perché questo fiume ovviamente sfocia in mare, con il problema delle maree
riceve fino a un certo punto quest'acqua. Una notte che ha tenuto con il fiato sospeso tutto il territorio. 70 volontari della Protezione Civile in campo con il supporto di Vigili del Fuoco e Forze dell'Ordine. È stato attivato ovviamente, secondo il piano di protezione civile, la sala distrettuale di protezione civile. Ci sono stati degli allagamenti, soprattutto a Pradipozzo e nei sottopassi. Chiusa per allagamento via Gaule a Pradipozzo, completamente isolata un'abitazione. Sommerso anche il sottopasso di via Fossalto. 40 mm di pioggia caduti in poche ore che hanno allagato anche diversi terreni di Cintomaggiore e Pramaggiore. Stanotte ci sono state delle famiglie e noi abbiamo fatto dei sopralluoghi che avevano il cortile e vicino alla casa completamente allagato. Multe per migliaia di euro a Canareggio, vediamo perché. Alla fine più dell'80% delle attività commerciali controllate presentava delle irregolarità e il personale del nucleo polizia delle attività produttive Venezia Centro Storico ed Isole ha dovuto staccare multe per un ammontare complessivo di circa 8.000 euro. L'ultima tornata di controlli ha interessato 12 attività di Cannaregio, delle quali quasi nessuna era in regola, dall'occupazione abusiva di suolo pubblico all'installazione di pubblicità senza autorizzazione, fino all'esposizione di menù con le immagini dei piatti, che è espressamente proibita a tutela del decoro della città e del suo patrimonio culturale. Il Comune ha ribadito che i controlli proseguiranno nelle prossime settimane per salvaguardare l'immagine di Venezia e la leale concorrenza delle attività produttive. Il contributo d'accesso a Venezia continua a far discutere. Il 79% dei residenti in Comune di Venezia ritiene che l'introduzione del contributo d'accesso non ridurrà il problema del turismo di massa. A Venezia città la percentuale sale all'89%. È il risultato principale di un sondaggio diffuso dall'Associazione Ambiente Bene Comune ed effettuato dalla Fondazione Istituto Consumatori Utenti con la società Demetra su un campione di 600 residenti nel Comune di Venezia, equamente divisi tra Laguna e Terraferma. Le interviste sono state effettuate tra il 9 e il 10 maggio. Il margine d'errore stimato è del 4%. Alla domanda su cosa si potrebbe fare per ridurre il turismo a Venezia, il 62,5% si è detto d'accordo con una limitazione degli affitti brevi, percentuale che sale al 69% tra i residenti in centro storico. Vietare tassativamente l'apertura di nuovi alberghi e strutture ricettive simili e stabilire un tetto massimo di presenze, raggiunto il quale vengono chiusi gli accessi, trova d'accordo il 58% degli intervistati, percentuali che salgono di una decina di punti a Venezia città. Riguardo all'informazione sul ticket d'accesso, il 46% dei residenti in Comune di Venezia ritiene di saperne abbastanza, il 27% molto, il 20% poco e il 7% per niente. Oltre la metà dei residenti crede però che sia necessario scaricare il QR code per recarsi in centro storico e 1 su 2 ritiene la procedura comunque troppo complicata e non rispettosa dell'articolo 16 della Costituzione sulla libertà di circolazione. Ci sorprende che su un tema così rilevante sia stato dato così poco spazio all'opinione dei cittadini, hanno commentato Michele Boato e Mario Sgobbi di Ambiente Bene Comune. Riteniamo che la loro opinione debba essere il punto di partenza per ogni decisione politica. Domani il Pontefice a Verona, vi ricordo dalle 7 del mattino la diretta non stop di Antenna 3. E da Venezia questa sera è davvero tutto, vi lasciamo ora le previsioni del meteo, grazie per averci seguito e una buona serata a tutti voi.